18 aprile, data nazionale Plastic Free Onlus. Una cinquantina di volontari si sono ritrovati presso il centro commerciale Prisma di Portoviro per partecipare ad uno dei 16 appuntamenti della Regione Veneto, 2 in provincia di Rovigo e oltre 160 in tutta Italia, che hanno aderito alla data nazionale Plastic Free Onlus. La pulizia di Scano Cavallari, con oltre 120 iscrizioni, saltata a causa restrizioni, è stata purtroppo rimandata, ma l'amministrazione comunale di Portoviro ha chiesto a gran voce che si potesse realizzare ugualmente l'attività e così si è ripiegato sul centro commerciale Prisma, location bersaglio del degrado, e la stupenda pineta in zona San Giusto. Tantissimo il materiale raccolto, oltre un centinaio di sacchi e diversi ingombranti per una stima di 650 kg di plastica e rifiuti recuperati. Riccardo Mancin, che è il responsabile, ha detto: un grazie di cuore al mio fedele staff, a tutti i partecipanti per il grande lavoro svolto, ai bimbi presenti e sempre col sorriso, al vice sindaco Doriano Mancin in rappresentanza dell'amministrazione comunale, ad Eco Ambiente per lo smaltimento, ad American Dream Association, sempre sul pezzo, e alla mia spalla la nuova referente di Portoviro, Sara Michieli. Prossimo obiettivo, un po' prima del mare, domenica 23 maggio, con tantissimi eventi di pulizia lungo il Po e i suoi affluenti. Da non perdere. Ringraziamo per le foto Riccardo Mancin.